con un rigore che non c'è. No, cosa c'è? No, perché siccome scusa, vado a Natalini. Vabbè, il momento importante, vuoi come questa campagna mediatica ha rotto le scatole. Grazie a questa campagna mediatica di Pompino, la Fiorentina, esatto, non ci danno più un rigore. E allora mi chiedono da casa, a grande richiesta, lo devo fare. Vieni qua. Giù. No, in faccia, prendilo. Cesare. No, tu sei un signore. Cesare, tu sei un signore. È diventato tutto blu. Mi hai fatto venire il Pompino tutto blu. Pompino, tu sei un signore, non ti... Un puffo. Se mi diventa blu, poi mi diventi un puffo. Come noi. Un puffo. Attenzione, cosa c'è? Non va bene. Cosa c'è? Che intervieni tu. In favore. Pompino ha ragione. Sì, hai ragione. Loro hanno ottenuto, guarda come hanno ottenuto i rigori loro l'anno scorso. Sì. Così li hanno ottenuti. Guarda. Così, come le caramelle. Così li hanno ottenuti i rigori. È iniziata la Juve. Ha ragione. È iniziata la Juve. Piovevano come caramelle ricole. Mi rendo conto che ho perso il controllo della trasmissione. Mi rendo conto di aver esagerato con questo spruzzo. Allora volevo chiamare un altro nostro grande sponsor, l'Acqua Norda, per dargli una lavata. Allora attenzione, perché la partita è iniziata a Torino. C'è ancora Balotelli accasciato, forse per il colpo che ha preso. È un contrasto duro, il gomito. Cosa stai facendo? Rigore per il Milan. Sì, ora te le cerchi proprio. No! Ha preso Bacci! Ha preso Bacci! E ha preso Elia in pieno! Ma mi hai sporcato tutta la giacca, dai! Si è alzato! Vai Armani, dai! Armani con il... Sì, però vi divertite a vedere questo qua inzuppato così, anche tu, scemo, che ti fai fare... Adesso l'hai preso anche tu, eh! Avevi Armani. Solo da dire, smettila! Smettila, non conciare così Pompino, vi sta bene, non te baci, ma vi sta bene, dovreste prendervi una spruzzatina anche voi due, con lo storto e l'altro. Sei scemo. Questo è il rigore su Balotelli, ma c'era o non c'era? Rigore per il Milan! No, non fatevi male. Ma no, Vito, devi compiere Bacci. Ma basta con questa sciocchezza. Ogni volta che tira fuori sta maglietta, lui se lo sa che ce la cerca.